Guardate che figata. Ma voi guardate che figo. Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oh, ha salutato anche lui. Come potrete intuire sono in un autodromo, più precisamente all'autodromo di Misano, perché sto per vivere un'esperienza pazzesca per la prima volta nella mia vita. Sto per fare una gara del TCR DSG Endurance. Ma prima di spiegarvi nel dettaglio che cos'è il TCR, guardate in che cavolo di weekend di gara sono finito. E insieme a noi ci sono tantissimi altri campionati. Ad esempio qua abbiamo un campionato interamente dedicato alle ragazze. E c'è anche un'amica con cui ho fatto un po' di eventi insieme. Sarà concentratissima. La inquadro soltanto e la saluto, Vicky Piria. Ed è davvero pazzesco. Io vi consiglio sempre di venire a fare un giro in questi eventi, perché non so quanto costi il biglietto. Comunque il biglietto di tutto il weekend costa sui 40 euro e giri tutto quanto il paddock, tribuna, vedi le macchine dal vivo. Cioè guardate che razza di mezzi ci sono qua. Qua intanto siamo sulla pit lane, guardate che figata come allestita da DTM, vedete? Con tutte le attrezzature per cambiare le gomme. Qua poi abbiamo il muretto dei box con tutti i monitor dove si può guardare in tempo reale la gara, vedere i tempi. Muretti che credo siano del DTM, ma poi li scrocchiamo anche noi durante la gara. E tra l'altro da qualche parte c'è anche Dovizioso che corre, perché lui farà la gara del DTM questo weekend. Ragazzi, guardate che roba il box di una DTM. Guardate tutto l'allestimento che hanno messo qua sopra, tutti i pannelli che hanno messo con i monitor, i televisori. E qua c'è la bestia. Cioè capite vero che queste sono le Formula 1 del turismo. Chissà se mai un giorno avrò la possibilità di provare una DTM. Ma torniamo a noi. Come potete vedere, quello che faccio io è il TCR DSG Endurance. Ora, cos'è il TCR? Il TCR è una categoria di livello mondiale che forse conoscete come VTCR, che è la categoria che ha preso il posto del VTCC. E questa categoria poi ha le sue derivazioni nazionali che utilizzano lo stesso regolamento. Le vetture sono di derivazione stradale modificate in motore, carrozzeria, freni e impianti di sicurezza come roll bar. Ora, in Italia ci sono due campionati TCR. Abbiamo il TCR Italy che corre su gare sprint, quindi gare brevi, e abbiamo il TCR DSG Endurance che, come dice il nome, fanno gare endurance, ovvero gare di 2 ore. La differenza è che nel TCR DSG Endurance partecipano solo auto del gruppo Volkswagen e che hanno il cambio DSG, mentre nel TCR possono usare il cambio sequenziale da corsa. Quindi in questa griglia di partenza sono presenti auto come la Golf Volkswagen, l'Audi RS3. E siete pronti a vedere la macchina con cui correrò? Oh! Mezzo fotonico che vedete alle mie spalle è di preciso una Audi RS3 LMS TCR DSG. Tutto questo casino sta per base
RS3 Sedan, motore 2000 turbo da 4 cilindri versione stradale, questo ne ha 340. Abbiamo un peso minimo che da regolamento deve essere di 1300 kg a secco con a bordo il pilota. Il cambio di questa macchina è quello DSG stradale a doppia frizione, e questa macchina, a differenza magari dell'RS3 stradale, è a trazione anteriore. I freni e le sospensioni naturalmente sono modificati. Per quanto riguarda le gomme invece vengono utilizzate le Michelin. Naturalmente sono gomme slick, vedete qua c'è scritto Pilot Sport, che sono le gomme che avevo provato proprio qua a Misano quando avevo fatto il corso con la Porsche. Quindi avevo provato le Pilot Sport 4S e le Cap. Questa sigla che vedete qui sta a indicare la tipologia di gomma. S sta per slick, 9 indica la durezza, questa è la mescola più dura di tutte, e la L invece indica l'evoluzione. Praticamente sono partiti dalla A con il primo modello e adesso sono arrivati alla L. Prezzo di questa macchina? Siamo poco sopra i 100.000 euro, mentre per quella da mondiale con il cambio sequenziale bisogna aggiungere un 15.000 euro in più o meno. Dentro è qualcosa di esagerato, hai un volante con un sacco di comandi e mi farò spiegare adesso come funziona il volante. Abbiamo Gabriele Volpato. Questo qua è la radio, non ci serve perché te apre un altro comando. Questo qua è full course yellow, quindi quando siamo in regime di full course yellow lo attivi e la macchina ha limitatore a 60 all'ora. Come pit limiter si utilizza questo qua. E poi vento. Ma arriva tutta l'aria. Io la tengo sempre attiva, anche se dopo qualche giro è talmente bollente l'aria che ti manda addosso che... Con questo cambi la schermata. Vedi un po' te quella che ti piace di più. Questo qua è il flash. Ah, figo, per dire alla gente, sì. spostati. Spostati. Lo uso sempre in autostrada. Esatto. Quindi... Questo qua è il terciversallo. Ok. Questo per ordinare da bere. Questo è il freno a mano. E poi c'è quello più importante. Questo qua sotto, quello verde, sì, è quello per cambiare la mappatura del differenziale. Ok, a cosa serve cambiare la mappatura del differenziale? Allora, praticamente va a variare il bloccaggio del differenziale. Ok. Quindi su una mappatura 1 su condizioni ideali, quindi qualifica, asfalto perfettamente asciutto, e poi man mano che vai sul 2 e sul 3 serve per quando la pista è più scivolosa. Se lo tieni premuto per più di 3 secondi disattivi il controllo di trazione, ma io generalmente lo tengo attivato. Sì, anche perché ti aiuta abbastanza, soprattutto su gare endurance, a non consumare le gomme. Sì, andiamo ragazzi. Trattandosi di una gara endurance, la si fa a equipaggi e i miei compagni di squadra saranno Emiliano Perucca Orfei, molti conoscono come Master Pilot, e Dindo Capello. Ragazzi, stiamo parlando di una leggenda vivente del motorsport. Tra l'innumerevole quantità di gare che ha vinto ci sono anche 3 24 ore di Le Mans. E io questo weekend cercherò di assorbire quante più cose possibili da lui, entrando in modalità spugna. Ok, siamo pronti per iniziare. Il programma della serata è questo. Siamo al venerdì, partiremo con prove libere e poi qualifiche. Ora, come funzionano? Funzionano in un modo un po' particolare. Le prove libere abbiamo un'ora a disposizione dove possiamo girare come vogliamo, quanti vogliamo. Quindi, dato che Dindo Capello ha molta più esperienza di noi, io zero, sarà la prima volta che provo questa macchina. Quindi la provo nelle libere e poi subito gara, folle. E io e Emiliano gireremo un po' di più, quindi farò 25 minuti io, 25 minuti Emiliano e poi 10 minuti alla fine Dindo Capello, giusto per vedere che funzioni tutto. Come funziona poi la qualifica? Nella qualifica ci sono 20 minuti di qualifica e poi c'è una qualifica 2 che in realtà è una gara. Allora, i 20 minuti di qualifica determinano l'ordine di partenza di questa garetta e la garetta determinerà l'ordine di partenza della gara endurance che ci sarà domani. Quindi l'idea è questa: ci smezziamo io e Emiliano la qualifica 1, lasceremo la macchina al buon Dindo Capello che si farà poi la garetta di 10 minuti, così che diamo la macchina in mano a uno che di esperienza ne ha fin troppa. Almeno siamo sicuri che fa un buon risultato, porta la macchina a casa e ci mette in una buona posizione per la gara di domani. Raga, guardate che spettacolo! Guardate i box con le DTM! Madonna raga, guardate quanta gente che c'è in pit lane!
Ok, finito il primo turno di vivere. Adesso ho lasciato la macchina a Emiliano. Guardate che figata! Qua c'avevamo tutti i monitor coi tempi. Questa è la pit lane. Qui ci fermiamo per fare il cambio piloti. Dentro tutti i box abbiamo le varie DTM. Vedete qua dentro. Guardate che figa. Puttana, che casino che fa. Vedete tutti i piloti qua pronti per il cambio. Intanto sta facendo buio qua, come vedete. Hanno acceso tutte le luci nel circuito e questa sarà l'ora in cui corriamo domani. Devo dire la verità, la macchina è facile, nel senso, non è facile andare forte, ma è facile da guidare. Freni in una maniera ignorante, c'hai l'ABS che fa tutto, il cambio al volante. Non avendola mai provata, ho dovuto un attimo prenderci la mano, ho girato a 2,5 secondi dal primo e ho cercato di capirci qualcosa, ho notato che in alcuni punti si può andare molto più forte, più che altro, essendo in trazione anteriore, più vuoi andare forte più vai piano, perché se dai troppo gas la macchina davanti pattina, non ti gira più, ti va in sottosterzo e soprattutto surriscaldi le gomme. Quindi io mi sono trovato da metà dello stint in poi ad avere le pressioni avanti altissime e la macchina non girava più, quindi dicevo, la macchina non girava più, quindi devi essere bravo, devi imparare a farla girare con un filo di gas ma senza esagerare, perché sennò poi le mandi su di pressione e la macchina non va più. Comunque adesso siamo pronti per la qualifica. Entrerà subito Dindo con la gomma nuova per cercare di fare subito un buon tempo e mettere la macchina davanti, e poi mi lascerà la macchina gli ultimi 10 minuti di qualifica per girare ancora un po' e prenderci ancora un po' la mano. Dopodiché Dindo farà la garetta 1, che varrà come qualifica per la gara endurance di domani. Strangers, believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I walk alone in the night, beneath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my body. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a lone
Mamma mia, che esperienza incredibile guidare di notte a Misano con queste auto stupende. Mentre guidavo mi sembrava di essere in paradiso. Provavo quel mix favoloso di tutte le emozioni più belle che esistano al mondo. E non volevo più scendere, ve lo giuro. Alla fine ho chiuso la qualifica con un miglior tempo di 1:47.0 a 2 secondi dalla pole, che per me è un ottimo risultato, considerando che ho preso in mano la macchina per la prima volta 2 ore fa e che corro insieme a campioni italiani, europei e del mondo. Dindo purtroppo non è riuscito a trovare un giro pulito nei 10 minuti di qualifica che ha fatto e partirà in nona posizione per la gara sprint, valida per la qualificazione alla gara vera e propria di domani. Sarà chiamata una rimonta disperata, un'impresa difficile considerando che la gara sprint durerà solo 10 minuti. Quante posizioni riuscirà a recuperare? Come partiremo per la gara di domani? Lo scoprirete nella prossima puntata. E preparatevi, perché voi non avete neanche la minima idea dei numeri assurdi e dei sorpassi da straccio di licenza che vedrete nel prossimo video.